come Fratelli d'Italia a livello regionale noi siamo disposti a fare un passo indietro per il bene della coalizione. Qualcuno invece che sta perdendo consenso pensa così di alzare la voce, di affermare se stesso, ma non sono i partiti che i cittadini scelgono, sono le persone. Non è il partito di Meloni a creare fratture con gli alleati di centrodestra, ma semmai la Lega. Lo dice chiaro e tondo l'assessore regionale Elena Donazzan. A Rovigo Fratelli d'Italia ha accettato la candidata del Carroccio. Di contro, da Vittorio Veneto a Bassano del Grappa fino a Chioggia, gli strappi sarebbero avvenuti per mano leghista, penalizzando l'intero centrodestra. I cittadini vogliono coalizioni coese. Credo che Fratelli d'Italia abbia dimostrato responsabilità e spero sia riconosciuta proprio dai cittadini. Sarebbe proprio il volersi impossessare della leadership della coalizione da parte di Fratelli d'Italia il vero problema del centrodestra, secondo il collega di giunta di Donazzani, il leghista Roberto Marcato. Io capisco come dire, anche la voglia di emergere visto il consenso nazionale, però insomma se io fossi in loro sarei un po' più cauto, perché la lezione che abbiamo ricevuto tutti dalle elezioni in Sardegna è chiara e netta. I cittadini le beghe interne non le possono comprendere, continua Marcato, tanto più che tra i due litiganti c'è un terzo che cerca di rosicchiare consensi. La nuova creatura di Flavio Tosi e Antonio Tajani, associazione o comitato che sia, Forza Nord, punta esplicitamente ad attrarre quei leghisti delusi dal respiro nazionale della politica di Matteo Salvini. Gestione del partito che non ha scontentato solo uno storico militante come il trevigiano Gian Antonio Darè, il bellunese Giampaolo Bottacin, fino a poche settimane fa in aria di passare a Forza Italia, ha detto no alla candidatura leghista alle europee, malesseri palpabili anche nei comuni, ma tirarla lunga e prestarsi alle polemiche fa il gioco degli avversari. Bisogna avere autorevolezza nelle trattative, a un certo punto bisogna chiuderle, cioè non possiamo andare avanti così, perché noi se non ci presentiamo come centrodestra unito rischiamo di regalare ai nostri avversari politici roccaforti importanti, comuni importanti, e poi è difficile recuperarli.